Bello ragazzi come sempre è ZAM qui vi parlo oggi sono tornato di nuovo su Battlefield 1 di nuovo con GK E oggi abbiamo cambiato modalità, vero GK? Che cosa facciamo oggi caro mio? Oggi Zwemp ha voluto fare tipo un dominio in una delle mappe che a me piacciono di più Perché c'ha una cazzo di flora e fauna fatta talmente bene sta mappa Flora e fauna Sì, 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 flora e fauna Io non l'ho mai giocato alla foresta delle argonne Guagna la vaguina guardando questa mappa Vediamo un po' com'è Che arma mi... vabbè vado di medico dai Oh ma io ancora non mi posso comprare manco il mirino ottico per c'è i rigotti So proprio un po' E non ce l'ho neanche io ancora, so a livello stento 1 Andiamo Zwemp ha, prendiamo anche i due bunker sono fondamentali Andiamo, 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 andiamo Vabbè ma noi siamo però sempre È troppo bello vivere, cioè sembra veramente di stare in trincea cazzo Cazzo l'ha fatto, guarda questo come urla Allora Zamp tu prova ad andare sotto il tunnel che da lì magari ogni prova a fare il giro largo Eccolo infatti, non è che magari arriva, arriva davvero Ciao belli, bar assalto vici miei, non vi portate giù Ho arma perfetta per difendere Peccato che ho 30 di vita Cazzo parli come Yoda, ho arma perfetta per difendere Sì ma tu non hai visto come ho tirato giù tre persone che mi venivano addosso con una raffica di bar non mirata Non ho visto no perché sto cercando di tirare giù gente anch'io Tu sei un mio giovane padawan, mastro Zampetta Allora il deposito ferroviario ce l'abbiamo, io ho bisogno un attimo di un kit Se non teniamo due bandiere, vai da E, vai da E, vai da E che io li distrago su A Io veramente sto andando su C Però sto da solo Eh sì scusa C, è in conquista Vai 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 che andrò tutti su A Ok, ne ho tirato giù un altro Mi servirebbe una mano però Johnny non posso prenderla da solo Lo vuoi capire che sto cercando di conquistare un'altra bandiera? A me non me ne frega una sega di quello che stai cercando di fare Johnny Io ti dico che ho bisogno di aiuto La sto prendendo da solo Non l'ho visto Ok è arrivato l'amichetta Perfetto bandiera presa Bene, meglio Ora faccio il giro e vado su A E occhio perché c'è uno Sai il bunker su A C'è uno perfettamente sdraiato nella fanga Tutto sporco dall'esplosione Che non si vede Allora io No, c'è un cecchino ragazzi Dove? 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 Esattamente dopo tutti quegli ammassi di munizioni Però non dove sei tu, era su A Quindi se c'è un cecchino su A O vogliono riprendersi da A Eh o no, o vanno su C Aspetta vedo altra gente Devo rianimarli C non la possiamo perdere Eh io per rianimare la gente muo Ma perché non me l'ha fatti rianimare? Perché si può rianimare solo se lo restano in attesa Oh cazzo arrivano Il figlio di puttana Eh no raga stanno arrivando su C Arrivo su C anch'io tranquillo Allora c'hai Devi tipo Tenere presente che ne hai tipo due assurdi Dove c'è il tempietto scassato Vabbè io lo chiamo tempietto però Allora io provo Vieni qua amico Aspetta aspetta c'è gente che sta girando laggiù Però mi lagga Oh cazzo Oh cazzo Arrivano arrivano Hanno preso Sì ho accoltellato il sentinella Ho accoltellato il sentinella No ma tirato giù Mi ha dato la medaglia berserk Ce la fai a curarmi dove sei? Non ce la fai vero Non so supporto C'ho un medico a tre metri che non mi cura Zweb ho accoltellato la sentinella Mi ha dato la medaglia berserk Ok libero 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 Sono libero Allora tu guarda a sinistra Zamp Io ti guardo qua Vai che la prendiamo Vai che la prendiamo Dai che è nostra Dai che è nostra presa Sì perché stanno arrivando a sinistra Arrivano da sinistra mi sa Perché stanno prendendo là dai bunker Ok bunker Passiamo qua facciamo il giro lungo calma Sto provando io sono dietro di te che ti do il supporto Se hai bisogno di munizioni ciapa Grande No la stanno a prendere la stanno a prendere Avanti la B Zamp scavalcheranno la collinetta Eh ce n'è uno qui in realtà Seccalo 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 Preso Scavaccano questa collina Muoviti muoviti che scavaccano questa sicuro Dove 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 Quella lì Che porta sulla B E infatti Preso Mamma mia regà che azione L'ho visto un altro Sto finendo di prendere a No Sono tutti su Cazzo Ma non ci so Johnny Torna su A se riesci Sto tornando L'ho visto L'ho visto L'ho visto L'ho visto Copertura su A Non ho preso Arrivo Ti prego esplodi Ti prego esplodi Sì Ti lancio un kit medic Capitana Eri già morto Sì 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 Io sono andato Cosa volevi fare tu Guarda quello Che merda Te la faccio esplodere Quella testa di cazzo Io sto correndo su B C'è bisogno di una bandiera Cerca di Allora fai un favore Cerca di tenere C Che sarà fisicamente sotto attacco Loro stanno prendendo B Quindi io torno su C A dati una mano Johnny io veramente Sto cercando di girare da A Per raggiungere Per raggiungere A No no devi cercare di tenerci Perché ce la sta a prendere Cazzo arrivo Eh Johnny Johnny adesso sono Un momento Devi stare calmo Eh lo so lo so lo so Lo so io Ok non ho tirato giù Tipo tre Cazzo ma ha tirato giù Oh c'è un altro Ma porca troia Non lo so Prova andare a tenere con i bunker Eh ci c'è tanta gente Comunque Johnny Ok Ho tirato giù uno Ma sto per morire Tu cerca di tenere La strada pulita di B Eh ci sto provando Adesso mi piazzo qua Oh merda No non l'avevo visto Era mimetizzatissimo Il mio problema è che Non li vedo Johnny Su sta mappa Ok Ti capisco Ti capisco Ce l'hai lì Ho visto Ho visto Ho visto Non ti preoccupare Che non vado giù Tanto facilmente Ti ho aiutato Ce l'ho dietro io adesso Arrivo Zwempa Kit Kit medico Ce l'ho dietro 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 di me Bravo Johnny Dai che così mi piace Eh grazie sto tenendo B Sto tenendo A Con la forza di una sentinella Cazzo Però ho 44 di vita Quindi adesso vado giù Mi sa Dietro Perché la sentinella Ok ho ucciso uno con la granata Per chi non lo sapesse Ma credo che lo sappiano tutti Si può benissimo accoltellare Da dietro Stiamo perdendo A Sentinella torna l'azione Arrivo Johnny Arrivo Arrivo Mi stanno tirando gli anticarro Zamp Ho 20 di vita Arrivo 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 Ti do un kit medico Vieni qua Vieni qua Non so se la sentinella funziona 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 Bravo Piaciuto Kit medico Kit medico Kit medico Kit medico È qui Se ne vuoi un altro Ciapa Dove sono? Qua qua Arrancamelo Sono dietro di terra Arrancami il kit Eh te l'ho dato Stai lì per terra Qui davanti Ah ok l'ho preso L'ho preso Mori figlio di puttano Vien perso bravo Eh sto andando là Sto andando là Tranquillo Però io sono lento Come la morte Ce l'ho dietro Mi sa Eccolo Merda no Morto come un idiota Ti spavano sulla sentinella Prova ad andare subì È da 46 Più più meno Ok Sono spawnato dietro di te Ti copro con un po' di granate Zamp Kit medico Kit medico Tieni Cazzo C'è uno pure a me Vieni qua Vieni qua dietro Sono troppi E che la sentinella Può prendere colpi Ma non può prendere Centinaia di miliardi No ah no Ti prego No no ah no Tienila Tienila Devi tenerla E vieni giù Figlio di puttana Io faccio il giro da dietro Occhio Zamp Se ti arriva uno dal tunnel di B Ok sono con te Vai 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 Occhio anche da dietro Zamp Adesso facciamo il giro Andiamo su B direi No aspetta che scollinino E vedo uno che cerca di scollinare Spottato Aspetta che scollinino I pezzi di merda E non muore Aspetta che scollinino No ci hanno preso B Cazzo Io non aspetto che scollini Un cazzo di nessuno Ora li vado a prendere No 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 Dobbiamo andare a prendere B Eh ci sto andando Ma sto passando da sinistra Cacca troia Kit medico Mi serve un kit Porca paletta Johnny io sono dietro B Eh ce n'è uno lì allora eh Ce n'è uno lì vicino alle trincelle di legno L'ho tirato giù uno Però sono scoperto Sto cercando di fare il giro dietro Le loro trincelle E mi dice che sono sopra di te E infatti Vai Johnny spawn Eccolo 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 Ti ho salvato la vita Ce n'è uno Ce n'è un altro Che non vedo dov'è Questo non lo so Ma io sto pigliando B Sti cazzi Arrivo anch'io su B Arrivo anch'io su B Dai che ci abbiamo Ma quelli stanno a 92 Ma come cazzo è possibile Regà bisogna fare il triple cap Bisogna tentare lì possibile Sto andando su C Sto andando su C Però non ce ne andiamo tutti Non so quanto potrò tenere B Però 94 hanno preso A Niente Sto andando su C No hanno preso A Sto andando anche su A Tu pensa a tenere B Johnny Eh ma hanno preso A Stanno a 94 95 Ho capito Ah cazzo finisce a 100 Eh si Puttana Se togliamo A Li blocchiamo Se li togliamo A Li blocchiamo Vanno steso Buono su di me Buono su di me Buono su di me Correte raga Correte bisogna togliere A Eh stiamo andando Ma stiamo a perdere anche C Li ho preso io Forza andiamo Forza andiamo Vai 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 Io cerco di andare sul suicidio Vai su A No niente niente 98 no Perché hanno tolto C Mi sa Eh vabbè È stata una bella partita Vai su A Vai su A Non cedere C La sto prendendo ma Non ce la facciamo Morca troia Vabbè Ragazzi evidentemente Siamo sfortunati In queste partite Però è stata figa Questa è stata figa Io adesso te lo dico Ho fatto 3820 punti Ho fatto 15 uccisioni 9 morti Cazzo tu 24 8 Io ho fatto delle azioni belle Sì Delle azioni belle Perché Attenzione Devi capire che Cioè il punto base Di quella mappa Della foresta I due I due bunker Hanno proprio la perfetta vista Tra le scollinette Se tu li vedi scollinare O gli vai dietro Ma è difficile Infatti Ma di le difese 4 Quelli sono un botto di punti E infatti Avrò preso Quanti punti Squadra 4550 Guarda che sono un botto Però vabbè Dai ce la siamo giocata Piuttosto bene Quindi Signori Io direi che anche questo video Può finire qui Spero come sempre che vi sia piaciuto In caso di sorto lasciare un bel mi piace Un commento E se non l'avete ancora fatto Di iscrivervi al mio canale Noi ci vediamo con un prossimo video Bella ragazzi Ciao da Zampetti Bella Bella Ruega Bella Ruega